Siete pronti a divertirvi e a giocare? Vi chiederete che cosa fate qui? Ti uccide la curiosità! Ups, parola sbagliata! Chi è la donna in toga che ammirate qui? Vi spiego tutto se vi va! Attenti! Io comando tutti quanti Come il mio papi e il suo papi nei bei tempi andati Papi? Li proteggo dai forfanti Quelli come te, con giochi e tornei Sono tutti miei E io resto sempre al top Io do alla gente ciò che vuole E ciò che vuole essere scioccata Ha voglia di festa e non protesta se fai un grande show La gente vuole un bello scontro e io ce lo do Scusate, sapete cosa sta succedendo? Mi piace sentire la sua voce mentre canta? Già, devo ammettere che ho talento Ha la voce di un angelo, ma il suo cuore è quello di un diavolo Non li sentite urlare infuocati L'arena si placa solo con me Sono il salvatore Ho fatto credere che vi ho beccati A far cose infime Li proteggo da ogni male Come il mio papà e il suo papà Il profumo di divinità Non c'è niente di illegale Li porto qui E io così mi parte pubblicità Io do alla gente ciò che vuole Certezze, svago, pancia piena Se l'accontento resta un comando come mio papà La gente vuole un grande show E da voi l'avrà Ciao ciao!